Fortunato per il rotto della cuffia, i siciliani conquistano il secondo punto esterno della stagione. Matera costretto ad una divisione del tutto immeritata della posta in palio. Per i biancazzurri un pareggio con molte recriminazioni. Consideriamone un paio, le più significative. Cominciamo dall'avversario. Pur senza fare barricate, il Licata ha impostato la gara sul binario di una serrata difesa. In parte ce lo ha costretto il Matera con una decisa e martellante azione offensiva. In parte il complesso siciliano ha dovuto imboccare la strada della prudenza, consapevole dell'inadeguatezza del suo sistema offensivo, e si è andati avanti a senso unico per 90 interi minuti. Licata mai pericoloso in avanti, Morciano praticamente inoperoso. Una manovra, quella dei siciliani, lenta, a tratti anche indecifrabile, una gran confusione. I materani, forti anche della sponsorizzazione di un quotidiano napoletano, si sono fatti leggere con estrema chiarezza, un po' di carenza solo nelle conclusioni, sbagliata ad un soffio una di testa di Ciullo dopo uno scambio con Gigliotti. Alla mezz'ora sempre Ciullo, palla da Pastore e tiro fuori con la porta praticamente spalancata. Al 34esimo un'incursione di Danza senza molta fortuna. Poi al 36esimo è Caputo che su punizione impegna in angolo il portiere siciliano Giuffrida. Il crescendo materano prosegue nella ripresa e al 12esimo un'azione di Cifarelli si spegne sul palo. Al solito un bel Matera, purtroppo senza la soddisfazione del gol. Un Licata premiato oltre misura, materani mortificati da un verdetto troppo severo. Nella squadra di Benedetto molta amarezza, a malapena stemperata dalla consapevolezza di aver fatto per intero il proprio dovere. Se non altro ha mosso la sua classifica il Matera e soprattutto ha dimostrato che la sconfitta di domenica scorsa è stata perfettamente assorbita. Poco male se con un pareggio, risultato che ancora mancava nel carnet dei lucani dopo 7 gare di campionato, e fischi finali del pubblico forse immeritati.